precisare che abbiamo in primis a tutti i commercianti del centro storico, poi esteso a tutti i presenti, di sentire e ascoltare entrambi i candidati a sindaco in due modalità. Ieri ne abbiamo ascoltato uno, oggi avremo la possibilità di ascoltare. La possibilità di ascoltare il candidato a sindaco l'ingegnere Domenico Messinese. Nel caso è opportuno di farci le presentazioni, lo conoscete benissimo, lo conosciamo tutti benissimo. Questa sera la tematica è soprattutto che modalità, quali sono i progetti che adesso ha la possibilità di poterci in migliore dei modi esternarci e soprattutto riguardanti il centro storico. Logicamente il centro storico non è un ambiente asettico tutto il resto della città, questo lo tendo a precisare, però risulta opportuno per noi come Consorzio Gela Centro dare atto e interessarci in maniera fondamentale della parte della città dove noi insistiamo le nostre attività commerciali, dove noi lavoriamo. Di conseguenza chiediamo al candidato sindaco ingegnere Messinese realmente come intende gestire ed intervenire nel centro storico, come intende realizzare i progetti che lo stesso ci spiegherà in questa serata, come intende intervenire e risolvere le problematiche che esistono nel nostro centro storico. Prego. Possiamo ritenere gestire l'incontro anche in maniera seduta, non vuole essere nelle scorresse, ma così possiamo rilassarci in una discussione sicuramente più... Allora, grazie. Io vorrei iniziare un fatto che mi è successo. Io ho un collega che abita nella Sicilia orientale che per motivi di lavoro spesso e volentieri si reca per Vigento attraversando normalmente la via Venezia. Un annetto fa circa, per motivi di lavoro, ci siamo incontrati nel nostro centro storico, ma lui è venuto a trovare me per motivi di lavoro e si è trovato per caso di incontrarci in piazza San Francesco. Ne ho approfittato perché dovevo vedere alcune cose, siamo stati in via Pisa, siamo andati in via Mediterraneo e affacciandosi dalla terrazza che c'è in via Mediterraneo mi ha detto: non mi immaginavo che Gela potesse essere così bella. E questo mi ha fatto riflettere perché pensate un attimo, le persone che arrivano nella nostra città, da Vittoria, da Butera, dalla zona di Licata, normalmente attraversano un via Venezia che devo dire che non ispira molto i nostri visitatori. Diciamo che non dà quell'impressione di bellezza e questo vuol dire che noi già da subito nella presentazione soffriamo di un debito di immagine, ma un debito di immagine che in realtà tutta la nostra città soffre nel suo contesto, perché mia figlia, che sta stessa in rete perché gli piace la musica, quindi ha dei collegamenti con molte persone d'Italia, molte volte quando sentono Gela le persone sono già preoccupate. Bene, questo è un altro punto che mi fa riflettere, perché se qualcuno venisse da me e mi viene a dire: hai vinto una settimana a Taranto o nella Terra dei Fuochi, io cosa penso? Bene, quindi vuol dire che noi abbiamo due grossi problemi di debiti di immagine, uno a livello diciamo mediatico, a livello internazionale,
un altro un debito di immagine reale per quanto riguarda i quartieri. Bene, se noi non interveniamo a riqualificare la città, non rilanceremo il centro storico e il centro storico rispecchia la città. Cosa voglio dire? Il centro storico è, dal mio punto di vista, il cuore pulsante di una città. In altri posti del centro storico ci abitano le famiglie più importanti, ci sono i negozi più prestigiosi, ci stanno i liberi professionisti più affermati. E invece io, passando per le vie del centro storico, mi rendo conto che rispetto a qualche anno fa io trovo sale finestre abbassate, trovo case abbandonate, e quindi c'è una perdita di vivibilità che rispecchia in realtà un discorso molto più generale. Perché questo discorso così largo? Perché voglio dire che il benessere di un luogo, di un salotto buono, dipende da tutta la città. È come dire che io ho una casa che è tutta distrutta, avrò sicuramente anche il salotto, diciamo, non in situazioni molto diciamo perfette. E quindi noi abbiamo per questo intenzione di intervenire su tutta la città perché dobbiamo andare a riqualificare i quartieri, quei quartieri che dobbiamo rendere vivibili, perché dobbiamo migliorare la qualità della vita e nello stesso tempo dobbiamo rilanciare questo centro storico perché è il nostro salotto buono. Questa è una premessa che mi serviva per dire da dove stiamo partendo, perché ogni cosa che noi andremo a nominare in realtà è intersecata. C'è un'azione che magari viene fatta all'esterno del centro storico, in realtà questa ricade all'interno di tutta Gela e quindi anche del centro storico stesso. Detto questo, diciamo che noi abbiamo un centro storico sostanzialmente molto ben definito. Vi sono delle mura cinquecentesche, diciamo, che lo contornano in modo molto ben definito e questo sostanzialmente è il centro storico viene considerato, anche se per molti il centro storico viene visto sostanzialmente nel tratto di Corso che parte dalla Chiesa Madre fino ai Quattro Campi. E questa è un'altra limitazione che ci facciamo noi. Bene, per noi il centro storico rappresenta tutta l'area che abbiamo all'interno delle mura federiciane e tutta quest'area dovrà essere trattata come un elemento unico, comprese le vie laterali, perché non so se voi avete fatto mai una passeggiata nelle vie che ci sono accanto al centro storico, ci sono dei cortili stupendi, ci sono delle corti meravigliose, ci sono delle strade che rese libere da parcheggi, da tutta una serie di ostacoli, lo renderebbe estremamente vivibile. Quindi l'obiettivo qual è? L'obiettivo è quello di avere, come in moltissimi paesi, un centro storico pedonalizzato in modo tale da consentire realmente di essere vissuto dalle persone. Però questo è facile a dirsi. Occorre fare una cosa importantissima, bisogna avere le strutture al contorno. Questo perché? Perché noi dobbiamo pensare che le persone nella nostra area si muovono in molti modi, mezzi pubblici, mezzi privati, e quindi dobbiamo creare quelle strutture per poter consentire di far arrivare le persone, ma non soltanto i geresi, ma anche quelli che vengono da fuori. Ed è per questo che una delle prime azioni che si farà sarà quello di sfruttare al massimo il parcheggio Arena. Il parcheggio Arena è una struttura da 4 miliardi di lire quando è stata costruita, praticamente è stata una struttura sottoutilizzata fino adesso, perché non c'è un collegamento con il centro storico, anche se in realtà è a 2 passi, è vicinissimo.
E questo si può risolvere, ma in realtà ci sono tutta una serie di parcheggi che si possono realizzare e possono essere messi in connessione tra di loro immediatamente con delle semplici navette elettriche che possono consentire di poter accedere all'interno del centro storico e raggiungere questi punti. Ma questo non è solo un esempio, perché si possono fare anche altri esempi. L'importante è rendere di facile accesso le zone periferiche del centro storico e di poter accedere tranquillamente all'interno del centro storico. Perché questo? Per un motivo molto semplice. A me mi è capitato di andare vicino Enna, dove c'è un grande centro commerciale. Io quando sono arrivato ho trovato un parcheggio enorme, ho parcheggiato la macchina, ho fatto mezzo chilometro a piedi, tanto è grande questo benedetto parcheggio, e sono entrato in un set di cinema. Sono entrato all'interno di un centro storico finto, dove c'erano soltanto dei prospetti in cartongesso e dietro dei capannoni industriali che sembrava più un set di un cinema. Cosa vuol dire? Ma era pieno di persone da tutta la Sicilia, dove c'erano tutta una serie di marche grifate e dove c'erano tutta una serie di servizi, fontane. Bene, io vorrei sapere una cosa, ma tra un centro commerciale, tra un centro storico finto e un centro storico meraviglioso come quello nostro, non è meglio forse rivalutare il centro storico nostro e farlo diventare un centro commerciale naturale vero che possa richiamare le persone da fuori? Bene, questo è il nostro obiettivo, quello che quando si parlerà del centro storico di Gela sia un outlet dove poter tranquillamente passeggiare, fare la spesa, facilmente arrivare. E per fare questo ci vuole una cosa fondamentale, la programmazione e le idee per sfruttare al massimo il nostro centro storico. Io vi vorrei invitare, quando passeggiate nel centro storico di Gela, ad alzare un po' gli occhi e a vedere che quante case abbandonate ci sono, soprattutto nelle strade parallele al corso. Queste strade, queste case, sono da risorsa diventano un problema di sicurezza, un problema sanitario, un problema per le persone che ce l'hanno, quando invece queste stesse abitazioni possono essere di notevole pregio abitativo, notevole pregio economico e di notevole pregio storico. Quindi l'elemento fondamentale è quello di incentivare nuovamente il ripristino di queste infrastrutture. A fare che cosa? Intanto per far ritornare le persone a abitare al centro storico, e questo si può fare grazie a una defiscalizzazione per chi è che andrà ad abitare al centro storico per i primi anni, e soprattutto andando a rendere quei servizi che andare a abitare al centro storico di Gela diventa nuovamente un qualcosa di importante. Secondo luogo, questi locali possono essere utilizzati per andare a creare delle strutture ricettive. Esiste una legge al Parlamento della Regione Siciliana che è stato promosso dal Movimento 5 Stelle e già approvato per la creazione di un albergo diffuso. L'albergo diffuso è una struttura alberghiera a tutti gli effetti che però utilizza le stesse case che abbiamo all'interno di determinata zona. Bene, noi avremo il più grande e il più antico albergo d'Italia, ovvero sia quello del centro storico di Gela. A contorno però, siccome sempre nella discussione fatta poco fa dicevo che per molti il centro storico è limitato solo esclusivamente al tratto di corso dalla Chiesa Madre fino ai Quattro Canti, è giusto considerare che le strade adiacenti abbiano pari dignità, quindi noi dobbiamo facilitare per tutto il centro storico una normativa in modo tale che molto rapidamente possono essere date tutte le autorizzazioni e le concessioni. Un ufficio per il centro storico esiste in moltissime realtà e quindi Gela, la quinta città della Sicilia, mi sembra doveroso che avere un ufficio che tratti direttamente
come interlocutore per poter sbrigare tutte le pratiche necessarie per quanto riguarda la realizzazione di nuove attività produttive, per quanto riguarda l'accelerazione per gli interventi di riqualificazione, perché questo significa guadagnare tempo per poter rapidamente dare nuovamente dignità alla nostra centro storico tutto, quindi non parlo solo del costo ma di tutto quello che c'è all'interno del perimetro. Fino adesso gli interventi che ho visto che sono stati fatti nel tempo sono sempre interventi scorrelati. Cosa vuol dire? Sono limitati a una pavimentazione non uniforme o una pavimentazione di colore diverso o asfalto, mattonelle. Bene, io non sono d'accordo, io considero che il centro storico per noi è quel posto dove vi rappresenta. Per me il centro storico è di tutti i gelesi, pure mio, perché è dove viene costruita la nostra storia. Ed è per questo che gli interventi del centro storico devono mantenere quel collegamento con la storia. Io non so voi, io c'è la piazza che abbiamo qua di fronte, piazza Sant'Agostino, che personalmente, quindi una questione personale, non mi piace molto. Non mi piace molto perché la vedo fuori contesto. Io ho visto la foto del 1930, fatto con un basolato, fatto con una foto totalmente diversa, adesso non mi ritrovo più. Questo però è un'opera che è stata realizzata in un'opera più complessa, che è quella una via tre piazze. Io dico che se andare a realizzare quest'opera, una via tre piazze, significa stravolgere la nostra identità per andare a far diventare il nostro centro storico un qualcosa di moderno, io personalmente non sono d'accordo, personalmente, però siccome di questa famosa lavoro di cui se ne parla da diversi anni, in realtà non si vedono, non sono stati resi pubblici il rendering o i progetti, o in ogni caso dei filmati, dei disegni in modo tale da poter essere facilmente interpretabili da tutti. Credo che sia la prima cosa da fare. Per quale motivo? Stiamo sempre là, il discorso dell'informazione. Quando noi diciamo che dobbiamo informare le persone, sta in questo. Pur tutelando l'indipendenza degli organi amministrativi, perché hanno dei vincoli di leggi, delle norme che devono seguire, rispettando al massimo il Consiglio Comunale che deve in ogni caso rappresenta il popolo e deve esprimere ogni singolo consigliere in piena autonomia il proprio consenso o meno in base a una serie di informazioni. Questo tipo di comunicazione consentirà di sapere se questa via tre piazze la vogliono i gelesi oppure l'ha voluto un burocrate, e io, se tutti i gelesi la pensano come me, mi trattanno che sto veramente. E quando parlavo di intervento di riqualificazione, parlo soprattutto delle costruzioni, ed è per questo che noi andremo, qual è lo strumento principe di un'amministrazione? È la leva dei tributi. Noi dei tributi naturalmente locali, comunali, che poi è un ritorno per tutta la collettività, perché se io ho una casa abbandonata, per me diventa un problema di cettacolo di animali, ho un deterioramento di tutta una zona e quindi c'è una perdita di valore del mio centro storico. Riuscire ad abbattere per 2 o 3 anni, questo è un discorso poi tecnico che magari da vedere in corso d'opera, ma l'intenzione è questa, significa consentire alle persone di poter intervenire, avere quel vantaggio, che in realtà è un vantaggio di tutti. Quindi per me come sindaco il fatto di favorire determinati interventi di riqualificazione o di persone che si possono integrare nel centro storico è un investimento per non fare morire il centro storico.
Nello stesso modo l'amministrazione però ha un obbligo di andare a intervenire per quanto riguarda le zone pubbliche. Io mi sono accorto che molti degli interventi sono settoriali, come ogni cosa non si guarda un intervento complessivo. Faccio un esempio stupido: se io intervengo lungo una via, ancora faccio le fogne con acque bianche e gli scarichi per le acque piovane in un'infrastruttura con la puzza che noi sentiamo durante il periodo estivo, non vado a fare le predisposizioni per quanto riguarda i servizi, lasciandoli sui prospetti e quindi i prospetti vengono deturpati, non prevedo dei sottoservizi per eventuali sviluppi futuri, non sempre vengono fatte delle verifiche fognari in modo corretto. Quindi cosa vuol dire? Che noi dobbiamo elaborare subito un piano e che gli interventi che devono essere fatti, anche se un tratto è momentaneamente isolato, si devono fare in prospettiva per avere durante tutti i periodi di intervento, alla fine finalmente, come prevede la legge, perché non lo dico io, le acque bianche separate dalle acque nere, le reti idriche in modo tale che possono essere sotto pressione, manutenzione con gli attacchi diretti, in modo tale da poter cominciare a pianificare in un work in progress, un sistema di lavoro in avanzamento per poter finalmente migliorare, pur mantenendo l'identità, tutto il centro storico. Ma questo lavoro non è solo per il centro storico, deve essere fatto per tutti i lavori fatti a Gela, perché i lavori dove praticamente oggi passa un servizio e dopo 2 giorni ne passa un altro non è possibile. E a proposito dei servizi, noi andremo cercare anzi noi faremo nuovamente il sistema di illuminazione pubblica. Io ho visto una foto degli anni 50 dove c'erano ancora i lampioni che funzionavano a gas. Io sicuramente non li vorrò fare funzionare a gas, ma ci esistono delle tecnologie a LED rispettose della tecnologia che danno lo stesso effetto. Ma la cosa bella è che tutti quei punti luce in realtà sono qualcosa di più. Quelle plafoniere possono diventare un access point per poter dare la rete wifi a tutta la zona che esiste intorno. Può essere un sistema di monitoraggio per poter vedere la qualità dell'aria, il rumore che ci abbiamo attorno. Può essere un sistema di videocontrollo per sapere cosa succede all'interno del centro storico e, essendo georeferenziati, sapere istante per istante cosa sta succedendo in un determinato posto. Vuol dire sicurezza discreta di tutto il centro storico. Io, passeggiando per il centro storico, vedo tutte le pareti capezzate da telecamere, più altre messe ne pare abbastanza in vista. Invece è sufficiente fare un intervento per rimodernare l'illuminazione pubblica per ottenere lo stesso effetto in modo discreto, in modo armonioso. E questo è possibile farlo facendo risparmiare intanto tutte le persone che abitano all'interno del centro storico, ma facendo risparmiare il comune. Qua faccio una piccola parentesi perché è doverosa, per far vedere la differenza di come ragiona il Movimento 5 Stelle. Sapete benissimo che c'era una gara d'appalto per dare l'illuminazione pubblica per 20 anni al costo di 42 milioni di euro. Noi a Gela abbiamo circa un po' più di 10.000 punti luce sostanzialmente. Bene, significa che io spendo 2 milioni di euro l'anno, per 20 anni 40 milioni di euro, in realtà ne sto dando 42, con un contratto che mi vincolerebbe per 20 anni. Invece in realtà esistono delle società che si chiamano società di energia, servizio di energia, le quali praticamente si assumono sul loro carico le responsabilità della progettazione, calcolano esattamente quanto è il risparmio e il risparmio viene condiviso. Da un semplice calcolo fatto, per poter ottimizzare gli impianti di tutta Gela ci vuole un investimento di circa 6 milioni di euro, 3 milioni di euro.
Questi 3 milioni di euro si aggiungono circa 250.000 euro di incentivi dati dalla Comunità Europea per la riduzione dei consumi e per la quantità minore di anidride carbonica che mettiamo nell'aria. Vuol dire che noi dei 2 milioni di euro l'anno che spendiamo andremo a colmare l'investimento nel giro di 3 anni e avremo guadagnato 750.000 euro da dividere con la società che ha fatto l'investimento. Dopodiché questo investimento resterà a noi e noi praticamente per altri 20 anni, oltre a risparmiare 1 milione di euro, ne guadagniamo altri 250.000. Bene, vuol dire che per 20 anni avremo, al posto di spendere 42 milioni, spenderemo un poco meno di 12 milioni, 10 milioni. Questi soldi sono soldi nostri che possono essere utilizzati per essere investiti all'interno della nostra collettività. Ma sempre con quei fondi e con quegli incentivi possiamo utilizzare una cosa importantissima, perché il lavoro urbano è fondamentale, ovvero sia la raccolta dei rifiuti. È un problema, diciamo, affrontato in modo pionieristico, ma invece sono studi ben precisi. I rifiuti per qualcuno è un problema, ma per tantissimi sono delle risorse, e per noi sono una risorsa, dalla raccolta fino al loro trattamento finale. Voi sapete tutti che il Movimento 5 Stelle è per rifiuti zero, ma non perché è un modo di dire, ma perché a posto di utilizzare i soldi per speculare e buttarli all'interno della discarica, noi con meno soldi riusciamo a non buttare nulla in discarica e a far lavorare tanta gente, che significa nuovamente avere delle persone che lavorano e quindi dei clienti. E questa è una cosa importante, perché io, parlando con uno di voi, aveva parlato del discorso degli scontrini, i famosi scontrini. Dice, una volta noi si battevano gli scontrini, ma il motivo era semplice, perché già aveva un'economia forte, locale, vi era un'industria che produceva, e quindi non c'era un problema di poter cercare di fare battere cassa, quindi di battere scontrini, era normale. Ora, con la crisi occupazionale che realmente c'è, anche se qualcuno dice che non si è perso nemmeno un posto di lavoro, io vi assicuro che le strade le vedo vuote, vuol dire che mancano i clienti e quindi c'è questo tipo di problema. E allora sono due le cose, e noi stiamo lavorando su tutti e due i fronti. Uno, quello di ridare nuovamente al territorio quell'autonomia, quell'opportunità di lavoro in più che è oltre al lavoro dell'agricoltura, del terziario e del turismo. Abbiamo un'idea ben precisa, che è quella di andare a realizzare una struttura terra-mare per la logistica delle merci. Abbiamo tutti i presupposti, non sto qua a dirla perché l'avevo detto molte volte, ma questo porterà nuovamente economia reale che ci consentirà di mantenere le dimensioni che abbiamo, se non addirittura incrementarle, e quindi di ridare nuovamente economia zero. Questo è fondamentale, perché un paese senza un'economia sana è destinato a ridimensionarsi, e questo non lo vogliamo. Ma detto questo, però, noi dobbiamo rendere più attrattivo anche la nostra zona del centro storico, e questo lo possiamo fare che, oltre ad avere la possibilità di ospitare persone tramite l'albergo diffuso, di andare a valorizzare quelle corti e cortili dove si potranno avere dei locali, dove si potrà fare musica dal vivo, dove si potrà andare a fare un circuito museale che chiamerà persone da fuori, e questo lo faremo grazie all'aiuto non io lo chiamo Sgarbi, perché il quale ha dato la sua disponibilità, anzi ha sposato il progetto di rilancio culturale del Movimento 5 Stelle Gela. Questo è ufficiale, quindi Sgarbi ha appoggiato ufficialmente il programma di rilancio del Movimento 5 Stelle Gela, e scenderà lui in prima persona a darci una mano per attuarlo.
Questo significa avere quella risonanza internazionale che ci aiuterà a ridurre quel famoso debito di immagine di cui parlavo prima e finalmente cominciamo a farci conoscere fuori, cominciamo a programmare i nostri eventi, in modo tale che le persone possono cominciare a venire pure da noi. E un'altra delle cose, perché parliamo sempre di infrastrutture fondamentali, è quello di far percepire il costo, che ho detto, con una grande unità, ma questa deve essere però unita alla città. E come? Sostanzialmente, una mia impressione, Gela nel suo altipiano è staccata dal lungomare. E questo secondo noi è una limitazione. Ed è per questo che noi andremo a realizzare una serie di connessioni che partiranno dalla villa con le aperture della strada verso l'Orto Pastorello, almeno pedonale, in modo da poterla far accedere, con una creazione di una strada a ridosso del lungomare esistente per poter avere un traffico veicolare molto più snello, e inoltre da poter fare una serie di connessioni dal centro storico tramite praticamente l'attuale, per esempio, parcheggio Arena Scenemetro, collegando la Parcata. Adesso tutta una serie di problemi, progetti tecnici, non entro nel merito, però la cosa importante è eliminare questi 40 metri di livello che abbiamo tra il lungomare e il centro storico, in modo tale da dare questa continuità verso il mare, perché Gela, a differenza di altre città storiche, con la nostra storia, noi forse siamo la città con la storia più importante in assoluto della Sicilia, si trova sul mare e quindi questo ci porterà a poter competere, a dare un'offerta che altre città storiche importanti come Piazza Ardelina, Caltagirone, Ragusa, ma la stessa Agrigento non possono dare. E quindi il rilancio del centro storico sarà collegato al rilancio del lungomare. E questo alcuni spunti l'abbiamo fatti vedere in altre, c'è sul Porto Alio, perché il testo del Porto Video se no l'avrei fatto vedere volentieri questa sera, alcuni rendering di sviluppo, però questo può contribuire al rilancio del centro storico in seno al turismo, e quindi in questo modo poter avere un rilancio su un altro settore fondamentale che potrà invogliare le persone a venire a Gela e quindi portare ricchezza nella nostra città. Grazie per l'ascolto. Ho ascoltato con molta attenzione, non vedo tutti gli altri, sono stati toccati tantissimi punti. Mi preme soprattutto dire in maniera iniziale il supporto video, audio non è stato possibile soltanto per problematiche tecniche risolte, ma non era stato inficiato dalla possibilità di portarlo, quindi ecco, lo ritengo opportuno specificare, non evitare. Ho ascoltato con molta attenzione, ho sentito parlare del centro storico in un innesto, come ho detto, opportuno con tutto il resto della città di Gela. A questo punto faccio delle domande che vengono soprattutto ad integrare, sono degli spunti, molte le eviterò perché già me le ha bruciate. Infatti ho ritenuto tutto perché abbiamo già parlato di alcune cose, quindi toglierò semplicemente dei piccoli scorci per capire un po' come volete, come ritiene opportuno da programma o comunque come intendete risolvere alcune problematiche. Ho sentito parlare di maggiore fruibilità del nostro parcheggio Arena, ho sentito parlare di un maggiore collegamento se non ho capito male, con la parte della Filippo Morello. Comunque ora ci spiegherà eventualmente come ritiene opportuno, come ritiene andare a risolvere la problema della maggiore fruibilità del parcheggio Arena. Gliene faccio un paio così poi ho la possibilità di rispondere a più domande, evitiamo di spostarci più volte il microfono. Poi in merito alla riqualificazione del centro storico. La riqualificazione del centro storico, abbiamo trattato la problematica di questo progetto Una via tre piazze, un progetto molto criticato da alcuni, da altre parti invece vantato, sotto alcuni punti di vista criticato per la sua esecuzione, sotto altri punti di vista invece ritenuto oggettivamente gradevole dal punto di vista cartaceo e quindi dal punto di vista di strutture
struttura almeno architettonica. Ecco, voglio capire realmente come pensate di intervenire, ma soprattutto quello che mi interessa è capire bene le modifiche, benissimo rivalutato, ma soprattutto voglio capire se c'è la vera volontà di potersi concertare con gli enti che insistono all'interno del centro storico, che poi gli enti giuridici quali questo consorzio non fa altro che fare gli interessi di tutti coloro che stessi, ma coloro che hanno attività, gli esercenti che commerciano. Soprattutto non ci interessa capire la concertazione, come dovrebbe avvenire e le modalità di intervento, se le eventuali modifiche possono far slittare una riqualificazione che dovrebbe avvenire, se questi ci permetteranno di poter concertare con la nuova amministrazione che ci auguriamo che per il meglio, quindi per questo in bocca al lupo possa essere presieduta, ma vogliamo capire se c'è una realtà di volersi concertare con gli enti che insistono. E questa è la seconda domanda. La terza domanda vogliamo capire sulla ZTL. Questa ZTL, secondo il progetto che ci ha appena rappresentato, come dovrebbe gestirsi? ZTL che continua ad essere parziale per come lo è oggi, oppure una ZTL che può estendersi in maniera totale? Premetto, i commercianti del centro storico, a differenza di quello che si possa immaginare e pensare, non sono contrari alla ZTL. Lo sono nelle modalità in cui oggi viene gestita, lo sono nelle modalità in cui potrebbe essere gestita una ZTL totale senza avere il resto dei servizi opportuni. Quindi parto da questa premessa perché voglio capire come intendete muovervi anche sotto questo versante. Prego. Grazie. Allora, il Movimento 5 Stelle è un movimento che parla con i cittadini e deve parlare con tutti i cittadini. Ed è per questo che noi abbiamo detto che ce l'abbiamo nel DNA di fare tavoli di concertazione. Com'è normalmente che ci affrontiamo i problemi? Vi faccio un esempio molto stupido. Quando uno costruisce una casa, se impegna del tempo per ben progettarla, la realizza rapidamente, la realizza bene, la realizza come la vuole fare. Qui a Gela mi sembra che le cose vanno in modo leggermente diverso, ovvero sia facciamo una casa, dopodiché si tira un muro, se ne tira un altro, poi faccio la finestra, poi non mi piace la sposto dall'altra parte, poi butto a terra un muro, faccio un piano, poi ne faccio due, poi li sposto, alla fine viene fuori qualcosa di ibrido di cui non si aveva idea all'inizio e che non è detto che piaccia. Bene, è per questo che noi non facciamo o imponiamo direttamente delle decisioni, ma prima di arrivare alle decisioni, anche se abbiamo delle idee nostre, andiamo a creare dei tavoli tecnici, istituzionali, questo è importantissimo, cioè ovvero sia tutti i soggetti che stanno all'interno hanno pari dignità e deve essere verbalizzato e hanno il potere di intervenire. Ma parlando del centro storico, esempio, bisogna avere tutti i soggetti, ovvero sia i commercianti, i liberi professionisti, ovvero sia gli abitanti. Perché questo? Perché anche se noi conosciamo i problemi, abbiamo le nostre idee, chi è che lo vive sono i cittadini ed è giusto che si confrontano in modo tale da poter trovare quei punti giusti dove praticamente armonizzare il tutto. Naturalmente le nostre sedute sono via web, perché giustamente in un tavolo tecnico non ci può essere tutti i commercianti del centro storico, tutti gli abitanti, ma questo mette nelle condizioni migliori i rappresentanti di rappresentare al meglio tutte le altre persone che da casa lo possono seguire in modo tale da realmente essere rappresentati nel modo più corretto possibile. Quindi quello che noi diciamo è che una volta uscito un disegno armonioso dal tavolo di concertazione viene trasformato in un provvedimento, questo provvedimento
che verrà nuovamente sottoposto in tempi ben precisi a questo tavolo di concertazione, verrà come è giusto portato in consiglio comunale, dove i rappresentanti della città di Genova, ossia i consiglieri in piena autonomia, decideranno con tutte le informazioni possibili di avvallarlo o meno. Questo è un metodo molto democratico, così come prevede tra le altre cose la vita democratica della nostra città, però sono i cittadini che vivono la città, sono coscienti di quello che noi vogliamo fare, quali sono i problemi, e hanno avuto modo di interloquire e quindi di essere partecipi nella vita di Gela. Invece, siccome mio nonno mi diceva mettiti un chilo di metti via pizza e c'è spesa, cosa voglio dire? Che io sono il rappresentante di un gruppo di lavoro formato da altri 6 assessori con cui condividiamo il programma e le linee di lavoro, e quindi è per questo che per quanto riguarda gli altri 2 punti mi sembra giusto dare spazio ad altri del gruppo, perché noi siamo un gruppo che lavora, non siamo un Superman e gli altri che non sono messi soltanto per comparsa, e quindi volevo chiamare al mio fianco sia l'architetto Salinitro e sia l'ingegnere siciliano che potranno rispondere. Mi obbligo una precisazione: la possibilità di intervento di assessori o eventuali soggetti a luogo designati era previsto nelle iniziali modalità, quindi a prescindere da chi o chi poi si sia voluto accompagnarsi o comunque ne abbia voluto usufruirne, questo era previsto in entrambi. Per questo, per correttezza, ritengo opportuno che venga fatto. Dopodiché sì, vi prego di poter presentare l'architetto Salinitro e l'ingegnere Siciliano. Allora, i punti, io ovviamente affronterò le questioni dal punto di vista tecnico rispetto alle domande che sono state fatte. Come utilizzare meglio il parcheggio arena? Il parcheggio arena, tutto sommato, è una posizione strategica e in posizione comunque dei centri circostati. Deve superare un certo livello, ma è un livello che soprattutto per disabili, per esempio, per loro di accedere al centro storico da quella posizione è un problema serio. Però è possibile dotare la parte fronteggiante della scalinata con un ascensore, questa volta sì vero e funzionale e non panoramico, ma sostanziale, un ascensore che porta le persone nel centro. Questa è una delle caratteristiche che dovrebbe avere il parcheggio arena, ma all'interno di questo deve rientrare poi un sistema funzionale di gestione dei parcheggi, che non è sufficiente che sia questo. Ma è differente. Preferisco stare. Va bene. Stiamo buttando in piedi, va bene, ok. Invece l'idea per far vivere il centro storico, ma non solo il centro storico, ma tutta la parte di raccordo tra il centro storico e il resto della città, prevede un sistema di autosilo, si chiama, sono parcheggi multipiano a contorno del centro storico, ma che fanno da perna, da raccordo tra il centro storico e il resto della città. Una volta realizzato questo è possibile realizzare una ZTL, perché altrimenti significa bloccare il centro storico. Allora questo processo di realizzazione dei parcheggi, di un sistema di parcheggi, è la premessa per arrivare a realizzare la ZTL, e non si può fare diversamente. È stato già detto dal Domenico Messinese che non c'è
separazione tra la valorizzazione del centro storico e il resto della città, in particolare con le periferie, quindi saranno entrambi gli aspetti visti in connessione. E l'altra questione che veniva, i parcheggi possono essere, sono i 4 punti cardinali sostanzialmente che li vediamo in mente, che sono quello che a parte l'esistente, ma per esempio la zona tra il centro storico e il lungomare è una zona a forte tensione di richiesta posti auto, ed è possibile realizzarne un altro per esempio sotto il municipio. Sotto il municipio, dove c'è quel vuoto, è possibile realizzare un autosilo sino all'altezza di Viale Mediterraneo, e questa ipotesi progettuale determinerebbe, farebbe nascere a Gela una nuova piazza, che questa sia una piazza panoramica, che con accesso dal Viale Mediterraneo, ma che diventa un corpo unico, e con diversi piani sottostanti che possono avere funzioni diverse, sia di parcheggio, ma l'ultimo per esempio potrebbe essere invece adibito a varie funzioni. Gli altri punti sono Calvario, Porto Caltagirone, il ponte coperto dai 4 canti ad arrivare alla villa, e questo completerebbe il sistema di parcheggio attorno al centro storico. Però l'altra questione che è stata posta riguarda il progetto Polo A. Questo è il progetto Polo A, per il quale io da tempo ho una posizione assolutamente critica, ma per quello che io vedo realizzato, poi ho avuto anche un confronto con l'architetto Polo A e mi ha fatto vedere il progetto. Confesso che il progetto mi è piaciuto, peccato che non è quello che è stato realizzato. Non è stato realizzato pur essendo lui direttore del lavoro. Quindi lui avrebbe dovuto curare che ciò che lui aveva immaginato corrispondesse a quello che poi noi oggi viviamo. Non solo, ma nel contestare per la differenza di livello che c'è tra i cubetti messi a caso, che in realtà nel progetto hanno uno schema geometrico ben preciso, che non è stato assolutamente seguito nella realizzazione, questo dislivello che ha determinato anche problemi di inciampi e di pericolo per chi frequenta la piazza. Lui mi ha risposto dicendomi: però guarda che questa cosa l'hanno realizzata a Firenze davanti a Palazzo Pitti. A me è sembrato strano, io sono andato a Firenze a Palazzo Pitti, andare a vedere di che si trattava. In realtà non c'entra nulla con Palazzo Pitti, perché a Palazzo Pitti esiste una distesa di piedrisco, ma recintata ci sono delle catene dove non si passa, quindi è solo da vedere. Il nostro non è da vedere, il nostro è da frequentare, quindi deve avere caratteristiche tecniche diverse. Quindi qui ci sono tutte le condizioni per chiamare il progettista che dia conto di tutte queste cose. Dopodiché, anche qui come per Caltacqua, deciderà lui se sistemare le cose a sue spese, qualora si accettassero le responsabilità, perché queste cose vanno verificate con le carte, documenti e quant'altro. E questa è la posizione che avrebbe comunque la futura amministrazione, qualora fosse questa, rispetto anche a questa questione. Voi avete trovato un opuscolo, quello non è il programma 5 Stelle, ma è un programma che io avevo consegnato all'amministrazione uscente quando è entrata in carica. Di quei progetti non è stato realizzato nulla. Un aspetto, i rifiuti sono anche un problema che è stato nel centro storico. C'è un dato abbastanza così antipatico, quello di arrivare a farsi la passeggiata lungo il centro storico e vedere però come già proposto, si mettono fuori i sacchetti della spazzatura in attesa che qualcuno li porti via. Allora noi pensiamo di sperimentare proprio nel centro storico una raccolta rifiuti che si fa in tutte le parti più civili del mondo, quello di creare delle fosse dove si compatta
la spazzatura, che poi viene portata via settimanalmente, per esempio, in orari che non disturba nessuno, con delle tesserine, e quindi in base al peso di quanto la spazzatura è stata buttata si paga. Sono veloce perché di tempo ne abbiamo ormai pochissimo. Però rispetto alla riqualificazione delle periferie, voglio dire una cosa importante. Noi abbiamo, che sembrerebbe non entrarci col centro storico, ma abbiamo detto che noi lo vediamo molto in commissione, la riqualificazione dell'intera città. E per esempio quello di contare sulle scuole e sulle chiese per creare dei centri urbani diffusi, in modo da attenuare il senso della periferia, è quello di andare a recuperare come piazze, come riferimenti e come collaborazione con quelli che operano nei vari quartieri questa cosa. Quindi noi avremo bisogno di collaborare anche con le parrocchie, perché il recupero intanto del grado urbano, ma anche del modo di abitare, della qualità della vita venga recuperato. L'ultimo punto, e poi lascio la parola invece per quanto riguarda gli aspetti finanziari all'altro collega. Ed è questo. Si è detto che abbiamo bisogno che i cittadini abbiano delle nuove opportunità di lavoro e quindi anche di spesa per quanto riguarda l'aspetto specifico, visto che l'invito viene fatto dai commercianti. Però se non ci sono quattrini da spendere, partiamo tutti naturalmente, anche chi fa l'attività di commercio. Allora, se così sta le cose, noi abbiamo una grandissima potenzialità, che sono le risorse che noi abbiamo inespresse e soprattutto mai valorizzate. Queste potenzialità riguardano ciò che noi abbiamo e che confluiranno, se ce ne darete la possibilità, in un grande progetto museale. Un grande progetto museale che dovrà costituire una ulteriore offerta al turista, un'ulteriore offerta che oggi viene assolutamente dimenticata, e abbiamo immaginato una cosa. Io arrivo da Catania, ma posso dire che arrivo da Licata, posso dire che arrivo da qualunque parte. Arrivo a Gela, non so nulla cosa c'è Gela, io mi trovo, devo andare a Verdigente, non devo passare per Gela perché non trovo neanche informazioni su cosa poter trovare. Però arrivo in via Venezia, è stato già detto, vado via perché tutto sommato che ho visto vedere è una città che non merita di essere vista, per cui passo avanti e non mi fermo. Ma se noi mettessimo una cartellonistica man mano che si arriva alla città, un cartellone di una grande fotografia delle mura greche, un'altra dei castelli, un'altra un'altra del nostro museo, del significato che ha, con i beni che ha, perché ha dei reperti archeologici unici al mondo, dove molti altri che mancano sono nei più grandi musei del mondo, e purtroppo anche fa vuota negli immobili pubblici. E lavoreremo perché ritornino. Io ho fatto un piccolo elenco delle tante cose, ci sono, lo leggo veloce per non rubare il tempo. Noi abbiamo un'area umida tra le più importanti d'Europa, che è il lago Piliere, le grotte del Visuele, che sono un'altra pantalica, un sistema di dighe lasciate degradare, che una volta recuperate possono essere anche loro punti attrattori dal punto di vista turistico. Un entroterra magnifico, la piazza Marina, Caltagirone e Cutera, che possono essere già loro in coordinamento con il nostro. Comunque poi le dico a memoria, perché ce ne sono tante. Comunque, faremo degli itinerari, l'itinerario greco, l'itinerario ottocentesco, naturalistico, eccetera, eccetera, ma tutte queste cose confluiranno in un opuscolo o più opuscoli illustrativi che chiederemo ai commercianti che ritengano. Sì?
che è il parco di Montelupo, ce ne sono tantissimi, ho perso il filo di foglie. Comunque noi abbiamo veramente un mare di cose che possiamo sfruttare e utilizzare, da mettere in un libretto, in un opuscolo da distribuire, da dare ai commercianti per lo diano ai loro clienti, perché ne parlino, faremo un sito web perché si possa conoscere tutto quello che è, altrimenti non viene nessuno, perché nessuno sa quello che noi abbiamo e noi abbiamo bisogno di tutti voi. Per ultimo il sistema museale. Il sistema museale è quella cosa che noi vogliamo veramente fortemente realizzare. Il sistema museale è la raccolta di tutta quella che è la nostra testimonianza, che è tantissima, oggi sparsa, ma che vogliamo far confluire. Ci sono tantissimi personaggi interessanti in questa città, persone che da una vita raccolgono testimonianze, reperti, che avrebbero un piacere enorme di mettere a disposizione della città, e noi lo ignoriamo. Questo museo è un museo variegato di varie cose, ma ne avrebbe uno che è assolutamente di importanza strategica, perché darebbe alla città un dinamismo culturale importantissimo, che è il Museo dell'Arte Contemporanea. Ci sono già 200 artisti, che è stato detto tante volte, ma è stato ignorato in continuazione, che sarebbero disponibili, e in questo caso adesso sappiamo che Sgarbi ci aiuterebbe alla realizzazione di questo progetto per un grande museo dell'arte contemporanea con una serie di servizi di contorno che sono scuole, biblioteche, quindi per dare un servizio del centro storico si parla bene di questo, perché per andare a vedere questo museo, che sarebbe anche accompagnato dal Museo dello Sbarco, sul quale stiamo già lavorando in silenzio. Questo il Museo dello Sbarco dell'arte contemporanea noi comunque lo realizzeremo in ogni caso, perché ci lavoriamo da quasi 2 anni e arriveremo a definirlo questo. Siamo ormai nella fase dei contatti con il Ministero della Difesa per avere le ultime autorizzazioni. Io credo che in questo momento era anche opportuno dirlo, non l'avevamo mai voluto raccontare, ma questa sera devo dire che mi sono sbilanciato perché ho ricevuto messaggi che mi permettono di dirlo. Non so se ho tempo, se possiamo finire qui, se no. Domande tecniche su alcune delle specifiche, non altre. Poi penso di introdurre con la domanda anche l'ingegnere Siciliano, che sono qui si occuperà di spiegarci l'aspetto finanziario. Quindi ritengo di fare la seconda chiedendo con la mia domanda. Innanzitutto ci fa piacere che ha ritenuto opportuno, io lo posso dire come Presidente del Consorzio, la location per farci dare questo nuovo aspetto del vostro progetto, oltretutto significa anche confortato da dati certi, da notizie ricevute, eccetera. No, le mie domande erano il parcheggio Arena. Vorremmo capire, per come ogni tanto anche noi ascoltiamo, se l'intenzione di questa nuova compagine che auspica la fortuna del sindaco, io parlo di compagine, mi permetto perché a questo punto accetto la tipologia di come lei stesso ha ritenuto opportuno condividere, se ritiene che il parcheggio Arena debba rimanere per la destinazione d'uso originale che ha, oppure ci possono essere possibilità che questo si stravolga, dando parti del parcheggio eventualmente a destinazioni d'uso diverse quali possono essere le mercatali. Io faccio presente subito la posizione qual è quella dei commercianti. Questa è un'idea che è stata sentita da molti, non soltanto da me, ma da diverse persone, e mi è stata richiesto di farlo presente. Noi saremo nettamente contrari a qualsiasi modifica. Riteniamo che già il nostro centro storico pecchi di polmoni di parcheggio, e andare a modificare anche una piccola parte, che poi sarebbe il piano attico per alcuni inteso, del parcheggio, risulterebbe essere una cosa assurda. Questo è un primo punto. Chiedo una specifica ufficiale di posizione. Secondo punto,
È possibile parlare di rifiuti, fosse, forse sbaglio utilizzando il termine, fosse biologiche, spero di utilizzarlo bene. Volevo capire in che modalità queste dovrebbero integrarsi, è più una specifica tecnica, soprattutto per farlo capire, chi ne conosce ne viene a conoscenza come me anche questa sera, quindi ritengo che sia opportuno. Come si dovrebbero integrare all'interno del centro storico questo? E poi la terza domanda, a questo punto da sponda per l'ingegnere siciliano, in che modalità intendete, pensate di poter progettare quello che ci avete appena detto, ossia la realizzazione di alcuni parcheggi, alcune delle opere che ci avete appena designato. Allora, fare sulla copertura di un parcheggio multipiano un'area mercataria, ovviamente detta come per fare attività di commercio, prima di tutto c'è un problema di tipo urbanistico e forse dovremmo cominciare a rispettare le norme nel fare anche perché di conformità di violazioni normative noi ne abbiamo verificate parecchie. Direi di no, sicuramente no, ma anche perché se stiamo cercando nuovi parcheggi, andare a distruggere una quantità di parcheggi non indifferente in superficie, in una situazione di bisogno di parcheggi così grandi, tant'è che stiamo pensando di dover programmarne altri, sarebbe veramente un non senso. Quindi la mia risposta è assolutamente. Per quanto riguarda l'aspetto dei rifiuti, passo la parola all'ingegnere che invece è perfettamente a conoscenza della cosa. Sì, così ci dividiamo le domande, non per altro. Voleva essere assolutamente. Però chiamiamo gli altri assessori, non è che... No, allora esistono dei sistemi nei centri storici che sono stati studiati proprio per avere il minore impatto possibile, la facilità di esercizio e di poter consentire il conferimento dei rifiuti in modo corretto, puntuale e di poter avere anche quel riconoscimento a livello di riduzione di costi, a livello di tassa sui rifiuti in base a come viene conferito i rifiuti. Cosa sono? Sostanzialmente sono delle isole ecologiche a tutti gli effetti, ma non come quelle che hanno messo qui a Gela con una giostra sotto, estremamente macchinose, perché le cose non vedo troppo complicate poi normalmente tendono a non funzionare. Ma sono praticamente, voi quando si passeggerà si vedranno una specie di piccoli totem, nient'altro, molto piccoli, perché saranno tutti sottoterra. Quindi in questo modo l'impatto ambientale è minimo. Questa è una delle valutazioni che sono state fatte, ma ce ne sono tante altre le possibilità di poter raccogliere la raccolta differenziata. Però, siccome ne parliamo sempre di sistema, quando noi partiremo con la nuova raccolta differenziata, perché tutte le parti della città non hanno le stesse problematiche, le stesse metodologie, noi partiremo come ogni cosa, da una cosa fondamentale, dalla progettazione, quindi faremo un piano, dal piano poi ci saranno le specifiche in base alle singole esigenze. Quindi questa è una delle idee, non è detto che verrà utilizzata questa perché ci sono altri, ci sono le isole ecologiche mobili, ci sono le micrococcinelle, ci sono diversi sistemi, ne abbiamo studiati diversi, però per un discorso economico e di disponibilità giustamente poi faremo un'analisi dettagliata. Sicuramente comunque è quello di rendere la raccolta differenziata un'operazione normale e non una tortura per i cittadini. Questa è la cosa credo che sia più giusta da segnalare. Buonasera a tutti. Quando si parla di soldi si chiama sempre Simone, cosa comincia a puzzare un pochettino. Comunque tanto volevo confermare, oltre a non fare mercatini non si fanno nemmeno discoteche nei parcheggi, perché ho anche sentito i parcheggi devono essere utilizzati come tali e anzi renderli il più fruibili possibile per cercare di modulare meglio la mobilità a Gela che ha un grossissimo impatto sulla gestione dei cittadini. Per quanto riguarda i finanziamenti, ci vuole fare dopo, io voglio fare una piccola premessa, vorrei partire da cosa non vorremmo fare noi. Facendo un esempio chiaro,
l'evento dei 2700 anni, sicuramente ne avete sentito parlare, nel passato si doveva festeggiare a Gela 2700 anni di storia, che doveva essere un evento apice che doveva attrarre la comunità internazionale per venire a visitare Gela. Un evento che sarebbe stato finanziato con fondi della comunità europea se l'amministrazione avesse presentato tutta una serie di progetti a supporto per essere finanziati. Non so di cosa vi ricordate voi di questo evento, io avevo preparato una slide, purtroppo non l'abbiamo potuta presentare, c'era il volto della Gorgona con la scritta 2700 anni e di questo è rimasto soltanto qualche mattonella sparsa un po' in giro. Questo per dire cosa? Che la mancanza di progettualità porta alla fine all'impossibilità di utilizzare risorse finanziarie certe per poter rilanciare il territorio. Difatti chi è che ci aiuta a volte? Ci aiuta le persone, i tecnici, che meno ti aspetti, ad esempio la regione, mettendo a disposizione il circuito del mito per cercare di far confluire all'interno di quel circuito delle risorse da poter riutilizzare per l'evento dei 1700 anni qualora il comune avesse ripresentato dei progetti. Anche in quel caso non c'è stata possibilità. Ecco, questo è quello che non faremo noi, per risorse finanziarie certe per poter rilanciare il territorio. Per quanto riguarda le risorse finanziarie, per poter nominare una marea, ad esempio LIFE, Horizon 2020, i fondi FESA, i fondi FOR, ce ne sono un mare, fondi a disposizione con una programmazione fino al 2050 a cui noi possiamo accedere non come singoli cittadini, ma con associazioni, con partenariati con il comune, che permettono, attraverso questa partecipazione tra pubblico e privato, di riuscire a captare dei fondi che arrivano anche a diversi miliardi di euro. Fondi che ti servono per fare cosa? Per sviluppare ad esempio la mobilità sostenibile, con lo sviluppo di una rete di ZTL e dei parcheggi vari. Proprio per questo c'è un piano già depositato in comune, bloccato da mesi se non anni, a cui alcuni componenti del Movimento 5 Stelle, tra cui ad esempio l'ingegnere messinese, hanno partecipato, credo anche l'avvocato Morgano se non sbaglio, hanno partecipato per integrarlo, e che permetterebbe di accedere a dei fondi europei proprio per implementare quelle ZTL intelligenti, permettendo di avere delle aree fruibili senza avere il traffico, il caos del traffico che vediamo solitamente. Il punto qual è? È progettare, programmare, gestire e controllare. Ripeto, potremmo passare ore a parlare di fondi. Ce ne sono altri sull'edilizia. Proprio a gennaio, io personalmente ho fatto approvare un piano, che è il piano per la sostenibilità energetica, in cui una delle azioni fondamentali riguarda proprio la riqualificazione edilizia, per un investimento di circa 9 milioni di euro a copertura di circa 200.000 metri quadri di superficie da riqualificare con la logica, diciamo, del vecchio piano colore, con un valore aggiunto in più, che è quello della riqualificazione energetica, cioè di ristrutturare cercando di migliorare l'efficienza dell'involucro dell'edificio, cioè renderlo meno energivoro, per parlarci in termini specifici. Stiamo parlando di 9 milioni di euro che potrebbero afferire alla comunità gelese e che potrebbero afferire alle imprese gelesi che in una concertazione, in una realizzazione di un raggruppamento temporaneo di imprese in partenariato col comune, permetterebbe di accedere a quei fondi europei per poter ridistribuire sul territorio in maniera equa, in modo che tutte le imprese locali possano rivitalizzare, ridare vita all'edilizia, che è un comparto ormai pressoché morto. Non voglio aggiungere altro, ripeto, perché poi potrei anche continuare a portarvi degli esempi. Anzi, ne faccio l'ultimo, per far capire quanti professionisti perdono con un'amministrazione che si ritiene di avere l'esperienza amministrativa, ma che poi dimostra di avere l'incapacità totale nel gestire i fondi sia regionali sia europei da distribuire ai professionisti. Proprio ultimamente in pompa magna è stata presentata l'inaugurazione dell'inizio dei lavori della chiesetta San Giovanni. Peccato però che hanno dimenticato a dire che nel organizzare quei lavori hanno perso 80.000 euro. 80.000 euro perché la direzione dei lavori, che era prevista da essere ceduta ad esterni, il comune si è fatto carico
in maniera totalmente gratuita, perdendo gli 80.000 euro finanziati dalla Comunità Europea, che sarebbero potuti andare benissimo a 1 o 2 professionisti del territorio con i notevoli vantaggi che non mi sto nemmeno a spiegare. Mi fermo qui, io potrei tornare, ripeto, ora a parlare di finanziamento. Quindi il punto qual è? Il punto è quello di avere una squadra competente che metta immediatamente in essere un ufficio di progetti speciali con competenze sui finanziamenti internazionali, in grado non solo di presentare i progetti, ma di ottenere finanziamenti. Come? In maniera molto semplice. In Sicilia abbiamo 2 università importantissime, Palermo e Catania, dove afferiscono i nostri ragazzi. Ecco, in altri paesi i ragazzi laureati o laureati che intendono sviluppare delle tesi specifiche, delle chiamate tesi sperimentali, potrebbero, in collaborazione con l'amministrazione comunale, studiare le criticità del territorio e presentare dei progetti specifici finanziabili dalla Comunità Europea. In maniera del tutto gratuita, il Comune potrebbe ritrovarsi questi progetti finanziati concedendo a chi ha sviluppato il progetto come tesi di laurea una quota del finanziamento ottenuto come previsto ovviamente dal regolamento, perché non è una cosa che mi sto inventando io. Quindi da un lato incentivi alla realizzazione di una tesi sperimentale e innovativa che abbia un impatto concreto sulla realtà del territorio, possibilmente fatta anche da un gelese, perché quando i gelesi frequentano l'università e poi di fatto devono andare fuori per lavorare. Quindi in questo caso riuscireste anche a captare i gelesi che vogliono lavorare sul territorio, riesce a garantirgli la sostenibilità economica e tu riesci ad avere finanziamenti e progetti esecutivi. Abbiamo parlato di sicurezza, le domande sono seriali, oggi mi permetto di farle mie e di integrarle all'interno della discussione. Lei ce l'ha già preannunciato, come possiamo continuare a fare bisogna fare che non ok, attendevo questo momento. Tutti conosciamo alcune vicissitudini del frutto dell'ultimo periodo, molti negozianti, alcune attività commerciali hanno subito danneggiamenti, furti, non solo da ultimo, ma quelli più recenti ci mettono subito a ricordo questa problematica. Realmente nel centro storico esiste già, o dovrebbe esistere, un piano di sicurezza con queste telecamere installate da diverse parti. Ecco, noi dovremmo capire se le eventuali telecamere che si andranno a integrare ci assicurano lo stesso grado di tipologia di sicurezza che abbiamo oggi, oppure realmente abbiamo la possibilità di funzionare con progetti seri. Poi un'altra piccola specifica, non di carattere tecnico. Abbiamo parlato di diversi progetti a lungo termine, breve termine e lungo termine. Abbiamo fatto una distinzione veloce, quindi lei fra i progetti che ci ha appena spiegato, che ci hanno potuto illustrare nelle maniere tecniche gli assessori designati, quali ritiene che possono essere quelli di immediato progettualità, fattibilità, e se tra questi rientra anche nell'immediatezza della fattibilità stessa la sua prospettata accelerazione dell'iter di riqualificazione, o meglio di sburocratizzazione di tutto il comparto alternativo al corso Vittorio Emanuele, che qui parlo delle vie parallele, dei cortili e di quant'altro. Cioè vorremmo capire realmente cosa possiamo ottenere a breve, non appena ritiene di poter gestire l'amministrazione che si accinge a presentare. Allora, io l'ho accennato poco fa, con i nuovi sistemi è possibile avere un sistema discreto, funzionale, che consente di avere un sistema di regia, di controllo. Sono sistemi che già vengono utilizzati nelle grandi città europee e ormai a costi estremamente contenuti e molto affidabili.
Le telecamere che sono piazzate su Gela molte volte sono più che altro ornamentali, perché per quello che mi risulta normalmente non ho mai visto un'indagine in cui qualcuno abbia fatto riferimento a queste telecamere che chissà perché in quel momento non stavano funzionando. Quindi non sto a parlare come sono le telecamere di cui sono installate a Gela, ma questi sono dei sistemi che vengono utilizzati ormai in molti paesi dove praticamente infatti c'è un controllo del territorio importante e molto discreto. Però io vorrei sottolineare un punto fondamentale. Il controllo del territorio comunale è demandato alla polizia municipale. Io ritengo che la polizia municipale deve essere valorizzata. La storia è sempre detto che serve a spiegare alle persone che non c'è davanti. Io qualche mese fa ho preso una posizione ben chiara per i famosi vigilantes che dovevano andare a verificare il territorio per i rifiuti con una spesa di 50.000 euro al mese, e i vigili urbani devono essere utilizzati davanti alle scuole. Questo cosa vuol dire? Che bisogna trovare le risorse per riqualificare e dare il giusto input ai vigili urbani perché siano presenti sul territorio 24 ore su 24 e che a posto di stare dietro una transella siano a fare il controllo del territorio. E posso assicurare che molti vigili urbani questo qui lo gradiscono sicuramente molto più di stare là e stare a fare le belle sardine, come dico io. Quindi rispetto per il lavoro che fanno i nostri concittadini per tutelare la nostra difesa. E questo per quanto riguarda la sicurezza. Poi naturalmente qua riguarda dalle altre forze dell'ordine, però non sono c'ho un potere minore in quel caso, ma questo è quello che è il mio potere. Per quanto riguarda invece la prima cosa da fare per quanto riguarda il centro storico, non c'è la prima cosa da fare. Noi abbiamo detto sempre che tutte le cose devono partire insieme, però giustamente le cose amministrative magari sono le prime che dovranno essere definite, perché noi quando partiremo in multitasking. Tutto quello che è possibile noi cercheremo lo metteremo in campo, però la parte amministrativa è fondamentale. Quando parlo del centro storico era questo il riferimento, parlavo delle mura federiciane. Per me tutte le aree all'interno delle mura federiciane dovranno avere pari dignità rispetto alle altre strutture, perché loro giustamente fanno parte dell'area del centro storico e hanno il loro lavoro, e quindi in quel caso dare la possibilità a qualsiasi persona che si voglia insediare avere quei risparmi economici di cui facevo prima riferimento con la riduzione delle tasse comunali, e in ogni caso un canale tra virgolette privilegiato per quanto riguarda il rilascio delle autorizzazioni. Perché tra virgolette? Perché in realtà questo tipo di operazione verrà fatta come accelerare la burocrazia per tutta Gela. Però per quanto riguarda già il centro storico, a posto di avere molte richieste, andate a compattare, perché se ci vogliono 4 richieste che arrivano al comune separate, per quale motivo non farne solo una e avere solo un iter autorizzativo? E questo è una cosa che noi faremo, partendo dal semplice fatto delle insegne all'utilizzo del suolo pubblico, alla destinazione d'uso, al cambio di destinazione d'uso delle abitazioni, tutto questo verrà semplificato il più possibile in modo tale da avere un unico ufficio con cui interfacciarsi, e poi sarà l'ufficio comunale a provvedere di risolvere all'interno. Grazie. Specifico soltanto per chi non lo sapesse, lo ricordo da me stesso, il nostro consorzio
su Ellis rientrante all'interno del lavoro che diciamo. Ecco perché la mia domanda si stregava rispetto alla sua, e ci interessa lo sviluppo di tutta l'area, quindi su questo concordiamo perfettamente. Ma penso che abbiamo più un a questo punto estendo alla platea presente se qualche argomentazione dovesse aver dato indicato, ritiene opportuno voler fare qualche altra ulteriore domanda, se vi sono interventi. Quando pare sempre che siamo stati esaustivi non ce n'è da prego, però mi sa che deve avvicinarsi necessariamente. Almeno si avvicina non può restare senza una circolazione esterna. È un problema enorme e la via Venezia, e voi lo sapete meglio di me, sono un certo ore del giorno che è assolutamente impraticabile. Primo. Secondo, se avessimo avuto l'aeroporto di Genova, noi non ci saremmo spaventati della chiusura dello stabilimento dell'Elia. Cosa questa che sicuramente, se vogliamo lo sviluppo di questa città, soprattutto in due direzioni fondamentali, che sono il turismo e l'agricoltura, questa cosa non può assolutamente restare senza considerazione. Mi permetta, poi passo subito la parola perché ritengo tematiche di fondamentale importanza. A questo punto mi spoglio dalla mia veste di presidente del consorzio e parlo adesso di tematiche che vanno trattate e necessitano anche di uno svisceramento effettivo. Trattate in maniera blanda, ritengo che adesso il piano sindaco possa dare delle piccole linee brevi, però lo chiedo io che siano altrettanto brevi, ho d'obbligo tempo di rispondere, però come cittadino ritengo che abbiamo bisogno di una dare una premessa al signore che ha fatto questo intervento, però io lo chiedo in maniera molto stretta, breve e concisa, e poi ci saranno sicuramente 1000 modi e luoghi per poterlo esplicare, farlo esplicare oltretutto ai tecnici di competenza. Prego. Sì, diciamo che le problematiche di Gela sono tantissime, non sono solo quelle che ha detto lei, e le assicuro che ce ne sono molte altre a partire dall'apporto, portualità, piana, bonifica, e quindi capisce che dare una risposta in merito in questo luogo credo che sia diciamo non esaustiva. E posso dire che comunque con l'adozione del piano urbano della mobilità sostenibile ci sono tutte le soluzioni integrate di tutta la città, non solo del centro storico, e quindi ci sono anche la viabilità delle periferie e delle circonvallazioni inserite all'interno di questo piano, di cui ci consentirà di avere i fondi di presentare queste relazioni in modo autorevoli. E anche all'interno del PUM ci sono inserite le interconnessioni, per cui eventuali aree da vincolare per eventuali aeroporti. Sicuramente le posso assicurare che nel nostro programma attualmente non è inserito, perché capisce che non voglio fare propaganda, ma noi stiamo cercando di dare altre soluzioni che sono più percorribili, perché ci sono le condizioni a contorno per poterle installare, per poterle realizzare adesso. Va bene? Per la puntualità, la brevità e comunque devo dire l'esaustività in parte della risposta data. Sono problematiche fondamentali che interessano me stesso ma tutti come cittadino, però ritengo che debbano avere i loro spazi e i loro tempi per poter essere gestiti. In 2 o 3 ore secco, quindi visto che non ci sono altre, al salvo che non mi sbaglio, non ci sono altri interventi, quindi ecco, assolutamente sì, prego. Ho fatto l'intervento anche la scorsa volta, oltretutto ringraziamo, ne approfitto pubblicamente chi gestisce questo teatro, perché ci ha permesso di poter fare 2 incontri ad un consorzio che di suo non è monetizzato se non grazie agli autofinanziamenti che ci derivano dai consorziati stessi. Questa è una specifica che faccio, questo è un consorzio che ad oggi non ha mai ottenuto
ma soprattutto non ha mai richiesto alcun intervento come autofinanziamenti e quant'altro dalle pubbliche amministrazioni. Ha chiesto degli interventi per come li chiedeva l'amministrazione uscente, li chiederà nella stessa maniera in servizi, perché i commercianti hanno voglia di autofinanziarsi, non di essere sostenuti, però hanno bisogno di essere supportati, questo sì, assolutamente, e avremo modo di, non vediamo l'ora di poterci confrontare con la nuova amministrazione, che sia per poter riallacciare quel rapporto di immediata collaborazione che si necessita in qualsiasi città. Lascio la parola. E allora, io sono Francesco Longo, da alcuni mesi faccio funzione come direttore del Teatro Eschilo, dopo 2 anni di lavoro all'estero. Vorrei porgere le stesse domande che ho fatto ieri all'avvocato Fasullo, in parte sono state già risposte in maniera esaustiva dai suoi collaboratori, perché la prima parla appunto del settore turismo e valorizzazione, e questo diciamo appunto perché nasceva da 2 analisi. Da quando io sono qui ritornato a Gela, il teatro è diventato quasi un centro di informazione turistica, perché non è vero che i flussi turistici non vengono, ma sono organizzati male. Passano da noi quasi giornalmente, francesi, inglesi, eccetera, e chiedono informazioni a noi, informazioni turistiche. Chiaramente non abbiamo il potere di farlo e demandiamo all'azienda autonoma o al comune. Io personalmente sono andato all'azienda autonoma ex APT in Viale Mediterraneo, che hanno allargato le braccia e hanno detto: non abbiamo materiale, non abbiamo nulla da poter fare, tra l'altro non esiste neanche la cartellonistica per indicare quell'ufficio, che potrebbe essere molto funzionale se ci fosse sempre la cartellonistica. Vedono questo grande palazzo, siamo felici di poter dare